laudato simi salvini altissimo onni prepotente bon salvini tue solle laude la gloria e onore e tonne benedizione e te li quarantanove milione ad te solo capitanissimo se confano et nullo di maio e ne digno te mentovare laudato simi salvini cum tuc te le tue creature specialmente messorlo casapound lo quale è fascio e t'ammicchi noi per lui e tellu e tosto e radiante cum gran fetore de te altissimo porta significazione laudato simi salvini per sore cinque stelle in fanculo l'hai mandate sbiadite presuntuose e balle laudato simi salvini per frate rutto et perpeto et borborigmi et tonne aere per la quale alle tue creature dai sostentamento laudato simi salvini per sore acqua la quale è molto utile et preziosa per annegare le clandestini laudato simi salvini per frate selfi per lo quale illumini la notte et ello et bello et iocundo et figo et forte laudato simi salvini laudato simi salvini per sore nostra madre nutella la quale te sustenta et poscia produce diversi fructi de colesterolo e mal de panza laudato simi salvini laudato simi salvini laudato simi salvini laudato simi salvini per sore nostra la bestia dalla quale non l'uomo vivente in rete può scappare guai a quelli che posteranno nelle peccata mortali beati quelli che posteranno nelle tue santissime volontati calabestia morisi non farà male Laudate et benedicetemi Salvini et la pate l'iro posteriore con grande delizia.